Il servizio alto impatto nel Milanese, operato nei giorni scorsi da Guardia di Finanza e Carabinieri, è andato in parallelo con i controlli della polizia a Mestre e Venezia. Sono state identificate oltre 200 persone, soprattutto straniere, in particolare in prossimità della stazione ferroviaria. Grazie all'attività della divisione anticrimine della Questura, inoltre, sono stati disposti 2 fogli di via obbligatori da Venezia, uno dei quali a carico di un cittadino straniero già indagato per ricettazione, l'altro nei confronti di un uomo che nei giorni scorsi si era reso responsabile di un furto in un centro commerciale. Inoltre, 2 DASPO urbani, 3 ammonimenti per atti persecutori e 3 per maltrattamenti in famiglia. 20 i veicoli ispezionati. Nelle ultime 2 settimane poi c'è stata un'impennata di rapine in città, concentrate in particolare nel quartiere Piave e a Marghera, 5 in 15 giorni, nonostante i controlli che secondo uno dei cittadini più attivi nelle battaglie per la sicurezza a Mestre a poco servono se non si agisce sulla piaga sociale. È insufficiente per il punto di vista con cui viene approcciata questa problematica, e cioè sempre il punto di vista della repressione. In realtà anche gli sforzi del Comune volti a ripristinare le attività di riduzione del danno sono comunque insufficienti. La vera sfida deve essere quella di evitare che le persone che sono a rischio marginalità e esclusione sociale effettivamente non cadano nell'esclusione sociale e quindi si possano prevenire le possibilità che le persone arrivino ad essere esclusi dalla società e a trovarsi ai margini. Il problema è assolutamente sociale, non c'è una mappatura di queste problematiche. Intanto il Viminale ha annunciato nuove forze militari destinate al capoluogo lagunare che saranno distribuite tra centro storico e terraferma. Saranno 46 in più rispetto allo scorso anno per blindare strade e stazioni.